abbiamo rallentato ma non ci siamo mai fermati perché siamo la terra dei motori chiusi tra le mura domestiche abbiamo pianto e avuto paura ma abbiamo anche cucinato riso e ballato pensando di avere la sabbia al posto del pavimento siamo stati a casa e abbiamo continuato a sognare perché l'immaginazione è tutto e a noi lo ha insegnato fellini se una cosa non l'abbiamo ancora vista a rimini la immaginiamo e la immaginiamo tale da farti nascere un sorriso e poi la realizziamo perché siamo la terra del fare oggi non abbiamo paura oggi creiamo un mondo nuovo una nuova dolce vita una pellicola con le scene più belle ha ancora da filmare ed è così che la spiaggia torna ad essere il luogo dove ci sentiamo liberi con qualche nuova abitudine grazie a tutti grazie a tutti